Un omaggio al pittore siciliano Momò Calasci Betta, morto l'anno scorso. A Marsala la mostra L'ironia del disincanto sarà aperta al pubblico fino al 4 giugno. Il servizio di Davide Camarrone. Al convento del Carmine a Marsala, mostra dedicata a Momò Calasci Betta, scomparso nel 2022. La Pinacoteca gli rende omaggio con l'ironia del disincanto, così hanno chiamato il progetto espositivo tra visionario e grottesco, tono di denuncia lirico e irriverente nei confronti di potenti e potentati, antologica che va dagli anni 80 al 2020. Un omaggio a una persona che purtroppo è scomparsa dopo aver scelto di vivere per circa oltre 10 anni in questa terra di cui era un appassionato estimatore. Era nato a Palermo nel 49, studi in architettura con Gregotti e Pollini, poi la scelta della pittura e di Milano e da lì l'Europa, le mostre al di qua e al di là dell'Atlantico, l'attenzione della critica. 7 anni fa, il ritorno simbolico e non solo, in Sicilia, le mostre a Ragusa, al Farm Cultural Park di Favara, a Palazzo Riso, a Palermo, la sicilitudine, condivisa con scrittori come Sciascia, Bufalino e Consolo. Per Sciascia la pittura di Calasci Betta era il racconto dettagliato dell'imbestialimento di una classe di potere già sufficientemente imbestiata nella più lata avarizia e nella più lata rapacità. L'ironia del disincanto è stato come una rinascita di Momò, creare l'eternità a un percorso artistico che dura da una vita, 50 anni di vita, direi. La mostra avvia il nuovo corso dell'ente Mostra di Pittura Città di Marsala.